E se poi lo fai? Potrei sognarlo tutte le notti, potrei vederlo tutti i giorni, potrei toccarlo quando voglio. Non ho paura di averlo su di me, non ho timore di attraversarlo, non ho dubbi della sua esistenza. Se vieni con me ti porterò nel punto più alto, ti farò aprire le braccia al cielo, poi una presa di fiato, quella lunga, profonda e trattenuta. Chiudi gli occhi, inizia a sentirlo sulla pelle, ora lascia che le ali d'aliante ti portino fino in fondo, sarà una caduta libera, leggera e controllata, ora capisci il mio stato, capisci le mie pene, senti che è su di te, il vento, adesso.